botta risale infame. Ma io trovo un mon non escere. Ah, io tutte pezze di una lira sono o pecereggio. Botta risale. Buonasera, te vedi. Buonasera, Vicentino. Oh, zio, pronto è? Aspettate che ora viene, aspettate. Ma non escere. Se vedi? Che sta facendo questo caro zio? Ho trovato sotto Cantarano. Su tutti i soldi di tuo zio. Com'è con si piogna la setà a mucciare i soldi in un caroseggio? Per i soldi, rastellare il marmoliano. Natura, che ci vuole fare? Se vedi, ci posso dare un consiglio? Parla, Vicenzino, parla. Un gilavallo è caro, mio caro Sergio. Ma se no, lo puoi dire che è caro. Un caro Sergio è caro Sergio. Fino a quando va a bucca stitta, allora sì, che si può essere sicuri che non l'ha toccato. Ma una volta allargato lo pertuso, che garanzia ci può dare? Qua arriva primo, c'è in fila, le irrita, senza lasciare tracce. Tranne però, e lo faccio con una pura culata sopra fatto. Allora sì, se vede la mia, allora sì. Vicenzino, tutta sta filosofia su pagare un seggio, non ti capisce, zia? Se vedi, non mi capisco io, sto stando a venire, zio, sì o no? Sta venendo! Ma se vedi che sei nervoso, che hai spinto in un fondamento? Mi pare che balli tutto un caposeggio. Vicenzino, mica visti chiacchiere con Mara, con tua mogliere. Chiacchiere? Con mia mogliere? Chi mi vuole tanto bene? Quando vai ne hai? Niente, zia, queste sono nuvole passeggere. No! Queste sono nuvole di tempesta e di malotempo. Quale nuvole passeggere, passeggere? E Paolo? Paolo. A passare con un novio. Ho l'impressione che sto pisciotto mi sfugge. Ti sfugge? Paolino! Mi sfugge, Paolino. Paolino nosso! Paolino so! Ma che dici, figlio mio? Che stai dicendo? La gente non contano, cazzo! Appena vetta mia cangia usciata! Cangia usciata! Paolino, cangia usciata! Paolino che ti vuole tanto bene! A mia? E voi siete sicura che vuole bene a mia? Certo! Tu non sei maritato con Mara che sto cucina! E volendo bene a sta cucina, vuole bene pure a tia! Sarà! Ma se qualche giornata lo capito, c'è a fare una bella romanzina. Se vedi, sti cose, una parentela, non se fanno. Io scendo che c'è un appuntamento. Ci dice zio da chiuso, Vicenzino, va bene? Sì. Se vedi, sti cose, una parentela, non se fanno. La salute. Sei un cero. Iggio è pazzo. Iggio è più pazza di Iggio. Che c'è un matrimonio sbagliato. Che ci volesse lo signoruzzo illuminare c'è la mente e l'intelletto a tutte e due. Che c'è una mala seretina preparata. Che c'è un malo tempo. Unne! Cu! Cue, cue! Dico schifiapa! Unne! Ma se posso sapere di cui parli? Cu c'era Anduraca? Vicenzino. Per l'appunto, Vicenzino, ma aveva passo presente la socia. Tragioso che parla con Don Michelino. Vado, ti saluto, me ne va. Non ne vai, questo c'è malo tempo, non ne vai. Che fare avevo, ti saluto. Ah, sento una cosa. Se giovene per Trattanasio, ci dice che io fra un quattro ora, 20 minuti vengo con Vicenzino e ne facciamo solo da partita a 7. Sì, Giuseppe Cristiano cave, questo c'è malo tempo. Cui, per Trattanasio, se vedo con un canusce, chi giù manco si chiamano boom se sta in casa. Specialmente che sera per essere celire, a sto rombrura che si mette gatto in mano e comincia a giocare. A sto meschino ci state mangiando la peggio e l'ossa. Ma se ce l'ha morito, per Trattanasio, il cestetto non è più bossia. E hai giù un testo non ci trasse. Che ci vuoi fare? A sera per essere celire, la sera ne per essere 15. A sto rombrura che si assetta a giocare, vuoi capire sì o no? Meschino.
Ci conviene che tutte le misse che dici poi attacca. Che gran confusione che hai tu per le misse che dici io. Ce l'ha moritto, come te l'ha dire? Cantando non suonando. Padre Atanasio, il gestetto non è più bassia. E non è stato un che cosa è che vuoi pure tu? Quando me ne vai? Ah! Sento una cosa. Che? Importantissima. Che? Ricci a tuo figlio Paolino, che stasera in casa non se ne esce, va bene? Anzi, quando torno voglio trovare quel cato, l'ho letto. Ah, ho solito semo. Ma tu me non ti puoi convincere che tua figlia aveva 24 anni e non li potevo tenere chiuso come un piccereggio? Non mi interessa, ne può avere pure 100. Ma sta casa fino a quando campo io comando io, va bene? Quando i figli non hanno erogazione, ci sono i padri che ci hanno insegnato. Ma cominciamo? Come a pistare sempre acqua non muttaro? E poi, se c'è volontà di Dio, niente, non ci potevamo fare niente. Quale volontà di Dio è volontà di Dio? Questa è una storia che deve finire, giusti oggi che domani. Ma se no come è vero Dio piglio una sedia e ci scaviglio un destra e ci scaviglio. Buono, buono, non dalla cara bucca, lo scavigliatore abbia. Ma poi si può sapere perché si è tanto congiato a sto matrimonio? Perché è figlia di uccelli e niente cosemo, con schifia semo, i principi Zazà. Perché mi siamo quattro sedi di lato, signore me, si sente che cocciola. Dimmi una cosa, Gaetano. Quando tu ti pigliaste a mia, con schifia è? Quera io? Quere, quere. Quera io? Con schifia è? Io era senz'ale. Ma mi sciuppio con... mi spasciai spaggia per arrivare al punto in cui ora sogno. E ora che potessi venire da mio figlio fare un bel partito di matrimonio, ci avessi a dire a dare a figlia, te lo gelò e buccello. E che ci volessi dire a sto galantomo, tu che ci volessi dire? Marico, io tu ti pensare che tuo figlio è figlio unico e ringraziando a Dio con tutto quello che può avere alla tua moglie. A tua! Alla tua! A tua, Teresa! Alla nostra, va bene? Oh. A nostra, a nostra. Può fare un matrimonio da gran signore, da principe. Senti qua, Don Geloimo a sua figlia che ci può dare? 10.000 lire? Mi voglio rovinare. 20.000 lire? Tecca! 100.000 lire? E che schifia sono, non comprando a chi giù che ci poteva morare neanche. Ma se Paolino è pazzo, Pianna! Chi lo volesse portare a fare qualche pazzia? Oh, bella madre mia! Chi ha? Oh, bella madre mia! Che ti è successo? Oh, bella madre mia! Ma che schifia! E se si spara? Se si spara? Se si spara! Se si spara? Se si arriva a sparare! E io l'ammazzo! Ah? Non ti scandare, vedete? Non ti scandare con se spara. E poi all'età di giù l'amore è come un raffreddore. Vuoi dire che stasera c'era una gaitolina sbagliata nell'acqua, ci inseringo una bella supposta, io stanotte c'ero in mare sopra e domani a Gioina guarito, sa scuidato e non ci pensa più. Niente, tu a tuo figlio non vuoi bene, non lo vuoi bene. E appunto perché lo voglio troppo bene che sono contrario a questo matrimonio, vuoi capire, sì o no? Quando mi ne voglio che è meglio, va? E t'ha sette. E che vuoi, che quando parlo con te che capisci che ho niente, sei una radena tu precisa. Ma che si fa oggi, sì. Ma che sei maggiomenata. Ciccina. Que? Ciccina. Dico schifia pa! Come? Tu non sai qua è ciccina? No, que? Ah, ora vengo e mi spiego. E dato che ci sogno mi spiego subito. A sapere, cara vetina, che l'altra sera eravamo riuniti a tavolino, non bar che ce n'è in da piazza. Eravamo un gruppo d'amici e tra ne altri c'era pure Masciunzulo Ruffiano. Peggio specchio di Menno Lamara. Che per l'appunto, parlando di un buon partito di matrimonio per nostro figlio Paolino, mi fece un nome di Ciccina. A figlia Ruspenziale e Rupaise. Pensa, vetina, pensa! 50.000 lire di dote in contanti! E 100.000 lire di corna a rate! Orbo! Ma che campo in Cavaluna? E tu ci volessi dare a tuo figlio sta Gianni Tappinara, che ne ha combinato chissà quante, con tutta bomba, con Ciccio Giono, con Tenente Scalese! Non la dire manco per scherzo! Quando mai alle mie tempi ste porcare? Ma che c'entra? Io ho detto Ciccina così, tanto per fare un nome. Ci saresse per esempio Giovannella, la figlia del commendatore Pezzella. Una mucia bella tappinella! Orvo! Ma chi cambi in Cavaluna? Tuo figlio, quando si va a maritare, si
Stava a pigliare una ragazza onesta e virtuosa, abituata come siamo abituati noi. Perché io con tutto che sogno vecchio, pane, mon pasta e mon forno con le mie mani. Di tutte queste signorine dell'epoca d'ora che vanno camminando come tante pupe di tamboreggio, non le voglio per mia figlia. Dimmi una cosa, Gaetano, quando tu ti faciste zitto con mia, mi veniste cosa? E appunto perché un mettarente va a rovinare, signor Cacottia, ma se non ci fosse era tutto sto inferno. O vuoi capire? Comunque, sento che io a mio figlio, a sta mettere fame un cerugno, né ora né mai, mettetelo in testa. Ah, che ci volesse lo signoruzzo illuminare la mente e l'intelletto e farci a capire quanto male sta facendo a suo figlio. Zittete, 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 zittete. Paolino. Paolino, papà, tutto a posto, Paolino. Papà. Sei tutto a posto. Beh, che fa? Un bailate più? Va affrontate, vi fermastevo. Volete che me ne vaio? Tanto perché assai un mese che sempre sto in la solita storia. Un ne posso più. Un ne posso più. Sì, e ne sentirai parlare sempre. Fino a quando sta arrendendo questa recucuzza che hai una ragione, piccola vista a ragionare un picciottaggio della tua età. È buono, buono, finiscila. E lassalo parlare, mamma, lassalo parlare. Tanto oramai sono parole che saccia a memoria. Purticineggia, baitaccia, picciriggio. Anzi, se no, mi aveva perso strano come che ancora non se ne aveva parlato. Mi ne vaio che è meglio perché, ma se no, a Torilla finisce veramente, sti oggi, sì, sai? Papà, ma insomma, tutti e due ancora non volete capire. Io ho 24 anni e saccio chi gio che dico e chi gio che faccio. Io voglio Anna e mio marito, a costo che mi facite, pezza a pezza, tocca a tocco, capiste? Vero? Vero. Vero, Paolino, papà, vero? Che fai, avere questa seggia? È di tuo gradimento? O vuoi che pigli una bella porzione imbottita, mi pare scavigliare della Gesù? È buono, buono, finisce! La scavigliata ora, bia! Quando me ne vai, perché ma se no, non saci come finisce, stasera! E mattina, squagliatina, e portati pure per acqua! Un voglio né per acqua e manco ombrello! Amo! Ah, che c'è la siretina preparata! Che c'è malo tempo. Paolina, ma tu con tuo padre non ti ci ammettere a tu per tu. Un numero che ti sta zarura. Ma poi ti vuole bene. È bello bene che mi vuole, mamma, bello bene. E no, Paolino, tu chi sto non può ridere. Un non può negare che ti ha fatto passare tutte le capricce. Io a modo so, sente di farlo per lo tuo bene. Che vuoi? Io volessi che tu ti pigliassi una principessa. Ogni padre cerca di migliorare le condizioni del proprio figlio. Allora è vero? Allora è vero che magari tu c'eri una ragione, tutti contro la mia, siete qua. Ma che dici, Paolino? Non vedi come ci ha scelto finora? Io conosco Anna, saccio che è picciutteggia buona. Ma a botta le sale infame, ti pare che a mio mi piacesse pure che tu ti pigliassi una meglio? Niente, va. Se c'è destino, contro lo destino, non ci può nulla. Io sogno vecchiareggia e ci cria lo destino. Il malo tempo, giorno giorno mattina al rasso, questa è la casa di Santo Ignazio, Santo Ignazio, Santo Cimone, questa è la casa del nostro Signore. E giù un porco di tuo padre se ne scio senza baracco. Dove cuore. Maruzza, ciao! Chi ci vuole essere già malo tempo per bere queste beggezze? Abitiamo vicino e per 15 anni con te fa vivere, perché, perché? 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 Ce l'ha domandata giù un po' di mio marito, perché? Ah, Idro è con te vuole fare venere! E Idro, perché? Perché a ci fa dire a così? A vecchia sei di 15 anni che mi tiene non bene, non mi faccio un nescere di rincia, ma ammazzavo pure allignate. Ma stasera, stasera appena vi tiene nescere con zio, scappa e me ne viene qua. E chi sto faceva tutte le discorsi scongiuse sopra il caroseggio? Oh, bacia madre mia! Che ave, Zivetina? Oh, bacia madre mia! Ma che ave? Oh, bacia madre mia! Ma si può sapere che caspita un'ave? E si ti trova a ca! Si ma trova a ca! Si ti trova a ca! Si ma trova a ca! Si ti arriva a trovare a ca! Ma trova a ca, ma trova a ca! E già un secca, ti trova a ca! Che sogno stonata, la zia, che sogno stonata! Ma che ci pigliamo, sto santo cristiano, che ci pigliamo? Ma che fa, chiove, chiove, Maruzza? Chiove, chiove.
c'è un malo tempo preparato, se no va bene o male con tutti i pesci. Non senti che ragiona che ci sono. E giù rampetente di tuo zio se ne scia senza baracco! A Stura o municipio, O municipio? E chi ha aperto periggio a sto orario? Ma come, vossi non sapete niente? Ci sono diverse case di influenza. Sta morendo pure Massaro Carmelo Petitto. E un medico condotto dice che si tratta di un caso sospetto di spagnolo. E a buttare un municipio! Che c'è già, se zia? Mio marito, in qualità di sindaco, ha il dovere di provvedere alla salute pubblica. Perciò io a dare ordine che stanno a fare disinfettare tutte le case. E per dare l'esempio, prima cominciano Camilla, poi cucchiaggio le pagine parroco. Una basta tutte le lastime che avevamo in casa nostra. Pure le malattie si ci mettono. Ma io a tutti sti francesi, a tutti sti spagnoli, un giglio, una ruzza, per me è tutta mangiuglia. Ma che dici, Stivetina? Sei a Catania dici che gente abbuccano come le pira. Alle mie tempi si parlava di promonia, tifa. Ora non si parlava di chiasciti urci, finnicite e tante altre malattie che manco le saccio nominare. Mi pare che c'è la moda delle malattie. Che c'è malo tempo, che c'è malo tempo, che c'è acqua. Sono giorno mattina a rasso, che c'è la casa di Santo Ignazio, Santo Ignazio e Santo Simone, che c'è la casa di Nostro Signore. E giù giangaiuni di tuo zio, si nisciu senza baracco. Astura municipio, zia. Astura tutta azzaccanato, tutta azzaccanato. Buonasera. Buonasera, buonasera. Che fai, stai nascendo questo rante impazzo d'inferno? Ma non mai, chissà che si ritina di nascere, Paolino. Mamma, ora scampa, ora scampa. Ma tanto affare importante è che nascere per forza. Ognuno sa che l'affare so. Vuol dire che avevi qualche appuntamento importante con qualche amico. Senti, ammatola che mi fai anfastica perché non hai un altro appuntamento importante con un altro amico. Anfastica? E perché, perché? Che c'è di strano se hai qualche appuntamento importante con qualche amico? Lo sai che ti dico, Paolina? Ora ti preparo una bella tazza di caffè, ti aggiungo una sigaretta, ti piglia chitarra, ti metto a suonare e ne fai compagnia. Permette, Maruzza. Facisse con libertà, zia. Ma tanto assai la va bene. Tanto assai con tali pericolo. Ma a cui, ma che dici? Ah, a cui, mi capisci, è vero? O non sai di cui parlo? Non saccio niente. Ah, non sai per niente. Povero innocente. Ma io saccio tutte cose. Vedi che sono capace di giocarmi tutto sopra una carta. Ah, non sa niente, è vero? E allora perché da mattina sera un paio che passare sotto balcone da casa di Don Geronimo? Me la sa beggia facce! E l'avucia civetta di sua figlia Anna, che sta sempre affacciata come se aspettasse lo signor Uzzo. Ah, non sa niente, è vero? Ma io saccio tutto. Saccio pure che ti cale lì c'è con spago! Oh, ma chi è che ti interessa se ti voglio bene Anna? Che ti interessa? Ah, la vuoi bene? E morisci con sta rampacciazza tosta! Tu sei maritata! Già, io sono maritata. Ma quando mi ricevi tutte le parole di fuoco, quando la notte savotavo il muricentro dello giardino e mi stringivi nella torrazza fino a farmi male, ah, allora non era maritata. Solo ora ti accorgi che esiste il povero uomo che io un cannai pittia. Solo ora sei capace di ridermi che il rimorso ti sta mangiando lo cuore. Sì, sì, ed è proprio il rimorso di chi ti avevamo fatto che mi tiene lontano le tia, Mara. Per chi pensi che è peggio che giochiamo fatto? Io non ho coraggio di tagliare a tuo marito nell'occhio, perché mi pare che mi avessi a dire l'agio. Tu ti arrubasti chi giocavi a chi un po' è tante sopra la terra. Tuo marito sospetta di noi, Mara, e Astura è miso come cacciatore che aspetta un coniglio. Vigliacco, descante! Non hai coraggio di dirmi chi che pensa veramente. E cerca di farmi scandare mettendomi davanti l'occhio il pericolo. Sì, è vero, mio marito sospetta. Ha vecchio sei di 15 giorni che mi tenne non ferno e mi fa più nescere di rincia. Ma io stasera... Io stasera mi scandai e vinne, sì, vinne per trovare a tia, per dire tu non è giusto che tu che stai facendo. Dopo tanto amore, la storia mia, per chi già non ti può volere più bene di mia. Tu conosci a mio marito, non ha rischio forza vita venendo qua. Non ha risponde, dunque è vero. Ma parla, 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 remmillo che sei stufo di mia. Non posso levare sto pensiero. E va bene, ma quanto è vero Dio, lo capisco, te lo conto. Sì, te lo conto. A costo di fare uno scandalo. Tu ancora non mi canusci a mia, no, non mi canusci. Né mio, né di Nuggio. Senti, Mara, tu non hai che consarmi, Nuggio capizzo, perché io le dominazzo un mescando. Un te maritasti tu? Un te maritasti tu che mi ricevi che mi volevi bene e tenisti nel vicenzino solo perché avevi soldi? E io voglio Anna, e mio marito, capiste? E talia me ne faccia quando te parlo. E mi pare che ti hai parlato abbastanza chiaro stavolta, Mara. Chiarissimo, più chiaro da così si muore.
E cacio caffè. A setta di Paolino. Piglia tu caffè, Paolino. Chi sei per te? Chi sei per te, Maruzza? Grazie. E chi sei per me? Io, sapete, non ne piglio mai caffè. Ma quando ci sono queste siretine, mi piace mettere qualche cosa di cavolo nello stomaco. Ma rinfresca tutta la cannalata. Ma che per dire questa parola? Oh, ma che t'ha a dire, mamma? Che mi piace che c'è lo scuscio dell'acqua su pepito. Che bello, c'è lo scuscio dell'acqua su pepito, va bene? Pure a me mi piace, Paolino. Quando ci sono queste seretine, mi piace cuocarmi, accomponarmi tutta e sentire lo scruscio dell'acqua nelle vite. Più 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 più. Pare una musica. Non ti pare pure a te, Maruzza? Sì, zia, l'hai provato pure io. Questo è l'egoismo dell'uomo che dice: io sono ben già riparato. E non mi interessa se fuori c'è comore, fa fame e poi freddo. Basta che campo io, comore muore. Non è vero, Paolino? Un saccio niente. Hai ragione, ave Paolo. Che c'entra tutto questo discorso su l'acqua? Tu, Maruzza, non l'ha fatto mai. Non ti capisci, zia? No. Questo è giusto un porco di topace. Con Vicenzino, ora ci rugna cavolo, ci rugna. Ci rugna cavolo. Tutto azzaccanato sarà. Quando va via. Senti, tutta sta filosofia che hai con mia te puoi levare, perché non mi fa nulla impressione. E quando mai la verità ha fatto piacere? Salutiamo, salutiamo, benedice, chissà acqua, chissà, e non era salvata come una cassata di batia, signore, sia fatta la volontà di Dio, sogno più acqua che Monaco. Ora mio marito viene con Vicenzino e mi fece da sola da partita. Incontrai. Ah, sì? Ah, no, incontrai. Che bene a Dio. E che c'è che si fissa con me, no? Sapendo che c'è sto tabarano che ci puoi te picciole fino a rinza. Sia fatta la volontà di Dio. E Mossia perché c'è oca? O non vedi che oca non meglio di Mossia? Meglio? Meglio? Donna Vitina, parlando con creanza e con peduno, la verità è che hanno un sandafalano in questa sabbuità. Chissà verità, se calti venissero spaitute, ci facessi abbinare io, ma no, sia fatta la volontà di Dio. E intanto qua, Pagiattanasio, vire, qua, chi si su tutti i soldi che ha perso Mossia? Ah, sì? Sì, signore. E se sai, va? Un semplice da moglie rolaggio. Se mi abbasta l'arma, io chissà ce la fare rompere. Ah, sì? Ah, no, io gioco abbasta che perde mezza lira, fa scendere tutte le sante dello paradiso. E sia sempre fatta la volontà di Dio. Si accomorasse, se levasse sto figliolo che è tutto bagnato, ci va asciugo sul profondo. Non vorrei disturbare. Se mancassiamo, c'è per Mossia. Grazie. E ora ci preparo pure una bella tazzicetta di caffè. No, caffè non me ne va a dare, ma va a fare sta cortesia. Non me, come se avesse accettato. No, ma c'è ora non pigliamo, ora ci preparo. E se pigliasse pure per mia, signora no, mia. No, ci preparo. Ecco qua, paio. Ci può fare bene. Maruzza. Mi fa un bene. E vieni con mia, Maruzza. Si caga che testa. L'ultima volta che mi pigliai ospedale, vieni. Sta famiglia andisa e per caffè in tutto il paese. Un loro repurpo una vacca spider. Ah, che ranziritina le lupe. E come fece fare a nascere? Ah, intanto stare ninja mi annoiava. Cavi a fare. Taleava o tempo la finestra e ci diceva: chiove o giove. Chiove o giove, cottia pallo, chiove o giove. Magari rispondimi per educazione. Dimmi,
Adesso allora un giove che ti acconsente. Adesso un giovenno, i giunnesci ne esci io. Appena ne esci io, mi esci pure io. E ne scongiamo mezza sciata. Un'acqua che pare che la cavano con le sicche. Cosa se ne vengono male con tutti i pisci. Poi c'era una bellissima azzotta d'acqua. Adesso la sbiacco. Giungevi pere, patapuffete già dentro e mi bagnai fino a qua. Passo un buso, mi fa pace pace. Che se fa un bagno e vuole scecato così, ne ci avesse dato qua ciangata e già pace santissimo. Rammastai. Che sacqua che se ne vinne. Mare e pisci. Avere qualche pisci che mi sbatte in sacchetta. Quando io mi sento sbattuleare dentro. Qualche pisce. Pisce molto. Sarda salata. E poi stare ninja mi annoiava. Qua vi a parlare con muro. Caseggia. Di sola me ne vai a Giabanna. Già c'è Paolino. De fatte un'altra cosa che c'è. Ma che ingoma. Paratanaso, ma che combina? Che fa? Ma che hai? Se c'è un euro lo tempo, che hai? Capire, ma noia, Paratanaso, ma noia. Capisci? L'amici aspettano. Ma buon tempo e malo tempo, un'ora tutto tempo. Sempre estate. Domani sera farà una bella seretina e te se fai da tutto chi gioca per disci. Però intanto io stasera restare in già come una cucca. Pazienza, ci vuole figlio, pazienza. Del resto stura non è che poteva avere affare importante. Auto che importante, Paratanaso mio, auto che importante! Onde scandare con Mori, son di vire una sera. Ma come, ma che dice, Paratanaso? Cue, a sceccare vanni pizzo. Che fai, l'uomo con mia fai? Ma che van cucchiando? Io che incuccio, io niente, però il paese è tutto chino. E poi io, a essere sincero, non è che ci voglio niente malo. Se vuoi bene a sta picciotteggia. E che è veramente una picciotteggia d'oro. Non è vero, non è vero, Padre Atanasio, che è un angioleggio. Ah, un minchione come cigarista. Ma lei, levami una curiosità. Ma tuo pace. Perché a così congiare a sto matrimonio? Perché? Perché dice che non è giusto un parentare se che ha figlia rovucere, perché secondo Idra un nave dote. Come? Un nave dote! Errore c'è, figlio mio! Errore gravissimo! Semmai è difficile trovare una figlia rovucere senza dote. Chi giù, figlio mio, una gicoteggia, hanno una fabbrica di picciole, zig-di-zag, patapuffete, e tagliano pegge, rasso e ossa. Ogni tanto c'è andicchia carne. Mettono una valanza, dice quando è 5 lire e se te finì un buona te ne hanno fregato qua. Padre Atanasi, a mia tesoro non mi interessa niente, io voglio a Idra. Secondo errore, ci risse lo prete alla battissa, senza denare non se ne canta missa. La mia maledizione. Figlio mio, loro aveva una forza spettacolosa. Secondo te, perché non parafulmine ci mette una punta d'oro? Perché l'oro è così potente che si suca il fulmine e lo distrugge. Basta, maledizione. Ma che ha? Quale maledizione? Quale maledizione? Quel picciotteggio non è povereggio. Stai tranquillo che convolerete a giuste nozze, ti marito. A giuste nozze? Cucchito che sta combinando me cucina amara? Figlio mio, a che già cosa sono già fatta, si capisce? Che capisce, vostra Padre Atanasio, che va a capire? Io niente, sempre paese. Sta attento, figlio mio. Sta attento, figlio mio, che sta cominciando a sapirlo quello che non l'avesse a sapere.
E qua finisce ad fetum. Affeto? Affeto. Paratanasio. Vossia, un buddista mettere a buona parola con me pace? Terzo errore, un sogno ruffiano. No, figlio mio, e poi con già sante stare con un sabbaffare tuo pace. Dio ce ne libera. Allora è vero. Allora è vero, siete tutti contro le mie. Ma qualche Dio è nata, Padre Atanasio, e io piglio con una pistola. Ma metto qua una staricchia e mi sparo. Ah, sì? E non lavo già niente? In tempi di democrazia non bisogna fare disparità. Minchione! Cose fuori. A stare calmo, figlio mio, che tutte cose si sistemano. E va bene, stiamo calmi. Allora, dato che Bossia con me padre non ci vuole parlare, mi facesse favore di parlare con Don Geloimo, un vucciere, un padre di Annuzza, e vieni da sistemare questa faccenda. Bella vai caboccata! Giarmalo Sarvaggio, un vucciere, no, figlio mio, cucuzzo e baffo, no. E poi chissà mio mi può vedere. Non mi può vedere, io non ci ho fatto niente, meschinore mio. Ma chi sono non mi può vedere? Sempre messo già davanti, con panzone e cuteggia davanti a putia, zicchete zacchete, zicchete zacchete, zicchete zacchete. Passa per esempio un sindaco, tuo cugino, e tu ci fa zicchete zacchete, zicchete filetto, zicchete zacchete, zicchete zacchete, l'acerto, passa un medico, zicchete zacchete, zicchete zacchete, bracciole, zicchete zacchete, zicchete cotolette, passo io, meschinore mia, per fatte me, non ci ha fatto niente, zicchete zacchete, zicchete zacchete, crasto, zicchete zacchete, zicchete, porco, zicchete zacchete, qualume, cose di rincia, curata, fetuso, che ci ha fatto sto porco, che ci hai fatto? Non mi può dire! Padre Atanasio! Ah! Padre Atanasio, non avevo più bisogno di pigliare scuse, ho capito. Vossi è un favore a mia, un mi vuole fare. Un ne faccio io, resti favore. Va bene. Oh, un ne faccio, resti favore. Cose pazze. Lo sai che ti dico? Ah, lo sai che ti dico? Runami una bella liccia che c'è va poi. Eccola qua, Padre Atanasio. La lettera. I giuveniri! Io ti esorcizzo, sai? Se morisse... Zittete! Ti sono scomunicato! Alice pronta, ve picciotte! Te pare che sogno posterio! Ma se morisse così? Assassati! Manco se può babbiare con chi so sogna... Alice pronta, via! Babbiava? Cosa ne fu? Scomunicato! Ti esorcizzo, sai? Che sei invasato, sì! Ah, invasato, sì! Cosa ne fuggi? Indemonia... Ancora questa liccia! Mettetela in sacchetta, sai? Vabbè. Non darci secare più a fare queste scherze a Padre Atanasio. Sì. Gli altri non ne siamo arrivati. Non ne siamo arrivati. Senti. Tanto per dimostrare che sono amico tuo, so come fare l'amicizia. Ti mette nascere, ti posso neare. Tanto per dimostrare che sono amico tuo, vi voglio parlare con già Sandesta e Mulufavo sulle tue pace. Grazie. Ma se delurisce Padre Atanasio che ti interessa, puoi stare sicuro che lo fa con tutto il cuore. Curiavolo da se la stare. D'altronde Padre Atanasio è grosso per queste cose. Si vede proprio che ha sbagliato il mestiere. Figlia mia, ognuno su questa terra nasce con la propria inclinazione. Tu per esempio nasciste per far a buttare. Che sente dire, Vassia? Niente, era forza o dono scuso. Mara, almeno cerca di portare antichere rispetto a chi di canzane le dia. Ti pizzicaste, ti pizzicaste. E Padre Atanasio se potesse fare, fatti so. Figlia mia, ti compatisci. E speriamo che ti compatisci pure signoruzzo. Si è fatta mia, la sua volontà. A mio, signoruzzo, un niente che compatire, va bene? Oh, ma che pedista, a bussola, signorino. Io, a bussola, faccio mettere all'auce. Figlia mia, a Gesù Cristo ce ne resero tanti. E che sei con l'auce? Poi del resto tua coscienza l'hai apposta. Ma vedi che sta venendo a sapillo tutte cose, quei con lui l'avessi a sapire, e tu mi capisci, e che finisce a furconate. Che fa, mamminazza? Mamminazza? Perché non ci racconta a mio marito? Tanto va sia capace di che si auto. Quando mi zitto va, se no stasera va, finisce che sbagli a parlare. E io sarei che giocarito che volesse dire. Padre Atanasio, ma va a scusare, Ma va a scusare, ma io me ne vaio perché non la posso sentire più. Va. Paolo! Paolo! Sì, mio Paolo! Paolo!
figlia mia. Ah! Vengono a buttare sangue. Ah! Maruzza. Ah! Corpo di sangue. Maga. I spine già hanno fondamento. State buono. State qua. Senti. Senti, figlia mia, attacca in mare. A sto la tua zia Giarinza dice che ci sta facendo pace pace che a me ne pute. Vero che sogno vecchio, ma i male pensieri sempre vanno passare. Non mi interessa, non mi interessa. Figlia mia, ranni è lo peccato e il ranni è la penitenza. Come fece fare stasera? Non poteva stare a casa. Non poteva stare a casa. Figlia mia, attacca in mare. Ma Giattanasi, ma sia Sula mi può aiutare. Io? Ma sia Sula, sapi le sforze terribili che ha fatto per levare mille in testa. Ma giornesce, non giornesce. No, figlia mia, tu devi continuare a sfuzzare. Ta sfuzzare ancora, certe volte pure a mia mi succede, mi pare che non già se ne esce. Poi mi sfuzzo una ciandicchia e a secialo. E sta così in fine mazzo. Non c'è una scissima con Bozzo. Io un monaco a dire a parlare con tuo marito. Che si foggi. Sì, signor Foggi, si vede che signor Foggi. Minchia, un minchia sasso, si vede che si foggi, figlia mia. Stasera, scappare in casa e se mio marito mangiava a casa, m'ammazza, m'ammazza. No, non faciste pure a mia, m'ammazza che mi trovo a casa, che c'è un cosettino, madre mia, non mi poteva stare in casa. Come fa, figlia mia, attacca in mare, devi stare cieco, attacca in mare. Oh mio Paolo. Suonano, suonano. Io sono sbosciato di mio marito con Vicentino, ora ce l'ho mia cavola, ce l'ho. Che era tuo marito, c'è, ma c'è mia l'occhi, l'occhi, e come poteva stare a casa. Che c'è un cosettino, l'occhi, non ti farà bene. Non ti farà vedere che chianci! Già! Sentite da nicchia! Tutto attaccanato! Assamerica, mi ha fatto l'altro! Come siamo a posto? A posto! Mi valleva la giacca che bagnate e ti facevamo mettere da sì, tutte come no! Camina, che pure in mutande bagnate! Camina, caione! A posto, sì! Ui! Don Vicenzino, come siamo, come siamo? A me mezz'ora che sono qua, mi resisto di davanti che stavo venendo, a me mezz'ora che vi aspetto, queste cose non si fanno. Se levassero il gioco. Come? Se levassero il gioco. Che bello sto posto. Che c'è una cosa buona, come stai io con me qua, c'è un panorama meraviglioso. Se levassero il gioco. Che c'è acqua? Che c'è acqua? Io volevo nascere di rincia, tagliavo tempo e ci facevo nascere, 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 uscivo pure io, scongiavo a mezza strada, c'era una sotto, c'era una rincia, venne un picciotto e mi fa pace pace, che si fa un bagno e vuole seccare i sini, questo è un murvuso. Caro signor sindaco, bisogna fare un'ordinanza per l'educazione municipale dei murvusi. Finio? Per il momento sì. Se vuole levare il gioco, per favore. Perché mi ha levato? Ha visto a parlare con mia moglie. Con cui? Con mia moglie. Ma vostra moglie a casa è... Sì, sì, di fatto mentre veniva a casa, Maruzza la facciata alla finestra e mi disse buonasera, pace pace, con ci sa appena vedere tuo marito, salutamillo tanto caramente. Panattanà, ah. Se levassero il gioco, che a parlare con mia moglie. E dove è vostra moglie? Se votasse. Ma di quant'avi che io sono se qua? Se vuole votare. Non è venuta di quant'avi che io sono qua, di fatto. Maruzza! Quando venisti, quando venisti, ma che spitto, fantasma, non l'ho sentita. Maruzza, c'è tuo marito. Signor sindaco, non ci crederete, ma c'è vostra moglie. Mara, perché venisti? Mara, perché venisti? Patatanasi, se facessi l'affare solo. No, sono vicino e agevolo. Non c'è bisogno, Patatanasi. Mara, perché venisti? Mara, perché venisti? Patatanasi. Mara, devo sapere perché veniste. Ti vieni a portare o far acqua? Che pendere gentile, signora mia. Ah, perché su Maruzza un marito volebbe già asciutto, bravo. Susete, è a casa. No. Mara, susete, battendo a casa. No. Mara, finisce a fede. Mara, dai sei mani. Susete, battendo a casa. Oh, no. Un minuto. Maruzza e parole me c'è stato sempre, ora buono c'è sta Maruzza e parole me. Speriamo. Sente Maruzza, pace Attanasio, è vero che ora tu te ne vai a casa? No. Non mi volesse sbagliare, mi pare che disse di no, ma la cosa deve essere approfondita. Mara, vattene a casa. Mara. No, no, no! Mara, dai sei mani! No! Mara, dai sei mani! No, Mara, dai sei mani! Che avessi vattene a casa! È pazzo, è pazzo! Non c'è più stare chiuso, figlia, no! Calma! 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 Calma!
Non è successo niente. Come non è successo niente? Non è successo niente. Mi stai dicendo che sono andato e non è successo niente. Io? Non è successo niente. Basta! Quella, patatalas, casa è casa mia, va bene? Non lo metto in dubbio. E basta, va bene solo io. Mi sono spiegato. Giusto, i cosi giusti di Ulama, assaurisci. Basta! Mi compiaccio. Arrivederci, arrivederci. Come va? Io me ne vado. Non ne stai dicendo. Non ne stai dicendo. Casa è oca. Casa è oca. Sì, difatti io dici... Che indo vossi? Aspettiamo. Difatti io chissà, dici, a me ne vado a giocare. Passassi. Che fa? Dopo mezz'ora che aspetto un gioco. E aspetto sogno pazzo. Quei che dice queste cose? Patatana! Quei che dice queste cose, queste male lingue? Patatana! Un'intelligenza come chissà Einstein. Uvire Navarro non a cantare. Sì, sì. Sogno pazzo. Buono, faceva. Quale pazzo, quale pazzo? Dico io pazzo. Un ingegno, Aristotele. Stai facendo succedere un manicomio. Io quando mi ci metto... Ah, ma andiamo a giocare, sì o no? Cerchiamo di sperogliare. Viti! O viti! Viti! Che schifiamo! Si può sapere che vuoi? Poi te gaito. Eca, un momento. Se ne volevi, è vero? Ah, no, assolutamente. Me ne stava in tavolo, lì sul tavolo. Facciamo un bel 3-7 col morto. Aspetta, signor pazzo. Ah, sì? C'ero ma mi da dire quei che dici che siete pazzo? Un genio come il nostro sindaco Foggi. Cacci se cacci. Si marita un rosa, zazza. Sarigge pippineggia, zazza. Ehi già che tanto beggia, zazza. Non sa potuto marita, zazza, zazza. Si marita un rosa, sarigge pippineggia. Don Vicenzino, un zammare dato mungio, tutto chiacchiere. Stasse peggio questo. Ah, ma non è cai. Viti! Oh, viti! Viti! Ma si può sapere chi è, stio? Non si può sapere che vuoi? Ma non era invelata. Ogni minuto che mi chiama e mi sto. Ma che cosa vuoi? Cai, cai, sono un poco umide. Sai tu perché sei umide, non uccente, non usate. Che fai a sera quando ti cucche? Non letto, che fai? Ti fai solitario, poi sonno ti avvinci, ti metti a ronfare. E i cacchi non ne vanno a finire, non ne vanno a finire a uno, non ne vanno a finire. Plic, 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 non si nale quello lì. E avevo coraggio di domandare meglio. Vabbè, vuoi dire che domani ci mette tanti chiari in borotai e poi mette a asciugare lo sole. Hai una! Ah, ma non è caita. Ma va a chiedere, per l'Atanasio, alle volte mi pare a casa Foggia sta casa. Non c'è dubbio. Escluso voi. Aone, hai esame. Vuole esare! Assai! Teste d'uglia! Ma che muscoleata! Volete... Ancora, tu me l'hai sempre solo. Volete aiutare voi? No, ma sì, a tocca per l'Atanasio. Mi vorrei dispensare. A che namo? Che vuoi fare una notte Natale? Assai, sa. Si sperugliasse. E che ci vuole parango? Oh!
Chi chiama? Ah? Chi chiama? Tutte le sante dello paradiso. Chi c'entra qua, no, Yoko? Chi chiama? Ah, oh, volete chiamare voi? Non c'è bisogno. A bossia tocca. Se vuole spirogliare, sì o no? Chi chiama? A giocare. Uccide le spalle. Caccia oggi. Volete... no, no. Assaio! Sì, sì, Ugundo mi sta facendo. Si sperogliassi! Ancora! Qua siamo pronti. Oh! E allora? Partiamo. Madre mia! Chi ha per barattanasi? Come fa l'umare? Un ne volia caffè! Giurisco, non ne voglio caffè, l'ultima volta finì ospedale. Che c'è dolore nello stomaco, madre mia, e poi tutte queste botte, queste scande. Madre mia, che c'è sbroglia lo stomaco. Arascio, non mi facete fare movimenti bruschi, che del capo mi faccio. Arascio. Moro un pizzolaio. Arascio. Non mi facete fare movimenti bruschi. Un ne volia caffè. Vitina. Oh, vitina. Madre mia. Lava poi il tarucesso che stavo buttando a patatanasi. Madre mia, al momento non c'è più bisogno, facesse questo, signora mia. Io ero spagnola o moro, ma di feto sì. Madre mia. E che pesta, pesta. Feto è molto scattato. Madre mia. E che. Ma chissà com'è che cambia questo picciotto. Che bella compagnia che hai, figlio mio. A posto, chi sei innauci? E io finì, per Atanasio. Venecca. A fare ancora qualche cosa? Venecca. Cafuggia c'è una botta carina. Chi c'è tu? Lo sai che stanno me ogni tanto ci metto pane. E ci metterei? Sei scemunito, che ci posso fare? Ma... mi raccomandavo, sindaco. Mi sei un poco cretino, ma è cristiano buono. A posto. Grazie. Un saluto, per Atanasio. Ti benedico, figlio mio. Grazie. Va. La trofeto, poi t'accillo o sindaco. Ora ci vai, ora zagli. Va, sdeva cacilla tutta io, sdeva cacilla. Ci penso io. Va, figlio mio. Saluto. Va, saluta Millo. Sì. Saluta Millo. Star malo selvaggio, saluta Millo. Che zanfeto, madre mia. Ai. Quando io se mi posso riposare a micchia, con tutte le furconate che mi pigliai a sera, disgraziati. Ai, ai, madre mia. Sì, ora fu. Tutte le rine rotte, ai, madre mia. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai
nessuna mi tira, noi ai, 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 a metà se vai, ai, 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 ci vengono a bottare sangue, che ranca sata le pazzi, non ci vai, io ci manco se mi ammazza, ai, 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 tutto sogno, Tamai, come un angelo del cielo, ora non dammo più, c'è corpito, c'è corpito. Zazza, Tamai, come un angelo del cielo, ora non dammo più, c'è corpito, c'è corpito. Zazza, Tamai, come un angelo del cielo, ora non dammo più, c'è corpito. C'è corpedo, zazza, tamai, come un angelo del cielo, ora non dammo più, c'è corpedo, c'è corpedo, zazza, zazza, Tamai, come l'angelo del cielo, ora non dammo più, ci vuoi poi io, ci vuoi poi io, ma suggerisci? Oh, un evidente sopra Atanasio, come sembra? A posto, a posto. Chi si dice, chi si dice? Ho visto in acqua sera. Ho visto, ho visto. Maria, che cavano le caldarelle per Atanasio. Lo so. Non possiamo travagliare, manco pomeriggio. Usaccio, usaccio. Ma suggerisci? Vi volevo fare una domanda. Che sapete che sta sola? Ne so, come Atanasio. Ah. La canzuna? No, no, è rumila. E allora se vi dispiace volete cangiare? Perché non ci piace io? Bellissima! Però le cose belle uno se la va a gustare a picca picca, no tutto in una volta. Un bello che ha una bella voce. Una voce bellissima. Voi non avesse va stare in capo sta scala, ma su Ciccio, avesse va stare alla scala di Milano. Grazie, siete, siete meglio, siete meglio di tamagno, siete. Grazie, meglio di tamagno. Bellissima. Ma poi, che avevi bisogno qualche caldarella, le cucina? No, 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 ma vi da fare solo un favore, la vista va a cangiare. Picchi! Ecco, così me la godo a picca picca, che se no, allora cangio, ora va! Ma via quel cato per fare un pinneconeggio. Ah, allora tu stai bene. No, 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 già mi sentivo in paradiso, no, il coro, no, no. Il coro degli angeli. Ma non un gatto giù. No, no. No, un gatto giù, se vuoi quel caro, un gatto giù. Grazie. Grazie, buon lavoro. Buon riposo. Buon lavoro. Lo so. Un mistero rumora durante patria. D'estate po' cavolo e de menno per l'acqua e po' fritto. Che avete detto, ma su Ciccio. E poi te ora fu. Ma qui catarre c'è, cavolo. Ma avessi a smontare tutto. Qui quasi quasi mi addormentissi a dritta. Ma, cavolo andare di Dio. Oi, oi, piglia rengoisa che fa. Moro madre mia. Oi, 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 oi,
tutto sotto, sogno disgraziato, ci vengono un corpo le sangue, uno signore deve donare. Oh, io, tutti le ammi che mi tirano, moro macimi, arrivai tutto a re. Papà! O per l'angelo del cielo! Ora non davo più! C'è corpedo! C'è corpedo! Za, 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 za! Ai, che sangamosia! Ora non damo più! Ora non damo più! C'è come? C'è corpedo! Ma suciccio! C'è corpedo! Ma suciccio! Oh, panatana! Oh, vedete che chissà più beggia! Ma ci vediamo squintare panatana, se canto più! E bene resiste! Ebbene, cantate. Non c'è bisogno che vi disturbate. No, perché... canto più, panatana, se vengo, canto più. No, oramai non mi cuico più. Anche perché prima che mi cuico maglioina. Cantate, ma suciccio, cantate. Che sa, camusia di canzone, ma tutti i giganoni. Un vittorio, mi pare. Ora mi leggo brevemente il breviario. Che fare? Visto che un si può dormire, sia fatta la volontà di Dio. Qui mi fiscano la ricci. L'acqua che piglia a sera, paese. Allora non sulla ricci. Topoliano. Padattanà! Qui! Con le labbra! Qui! Avete uno che sono! Ha rompito campanello per forza! Ma qui! O sindaco! Ma c'è mio foggi! O foggi, rapetete se aiutami! Come a fare, signor Zumeo, che sono così tinte, magia mia! Ma fuori, mi rinco casciuno, mi infilo! Come a fare? Mangi mia, sempre... Nuro, sogno nuro, ora vengo! Cuccio puttana! Mi stai venendo, signor sindaco! A parlare con Bostia Rapista! Sta venendo, signor Uzzomeo! Signor Uzzomeo, aiutatemi voi! Signor Uzzomeo! Nalitomano, sogno, signor Uzzomeo! Nalitomano! Sì, mi sa così un bel aiuto, mi vuole dare. È ricco se... Rapide terre, aiuti! Qui! Oh, signor sindaco! Si accomodi! Come si... Salutami! Accomodatevi! Quand'ave conniveremo? Unnevitte massira! Come? Unnevitte massira! Sì, ma stanotte non è che ne abbiamo visto! E io è stato un pensiero, sembra dire, sa com'era un micinzino, sa so che era un micinzino. Che bella sorpresa. Aspettate. Un massetto. Come? Un massetto. Giusto, bisogna stare in piedi. Che sta assettata? Ogni due minuti uno piglia sassetta, va a stare a dritta. Perché stare in piedi fa bene alla salute, rinforza i muscoli delle gambe, delle cosce, i pisciuna, tutte cose. Una va a stare a gitta, io qualche giorno, signor sindaco, mi creda, io sti seggi, mi vinno, o c'è l'ugno fuoco. Sa va a stare a gitta uno, sa va a stare. Però i medici dicono che se uno s'assetta una volta ioinno, male non ne fa. Ma non più di una volta, però. Ecco qua. Ah, io sono a sua disposizione. Dunque, vado a Atanasio. Sì. Io sono venuto per una preghiera. A voi sta sentendo? In primo luogo domando scusa per la scenata rassita.
fessarice ne ha c'è uomini di panza? No. No, no. Quale panza? Onesta panza! Siamo sicche caleate come le sarde, panza, onesta panza, onesta panza. Io a Sira sbagliai. E domando scusa. Prego. Che voleva un carattere troppo cavolo. Estate, tutte cose cavole sono. E non mi saccio frenare tanto facilmente. Patatta no! Questi tempi sogno forte! Forte negativo! Penso una cosa e ne faccio una. Intelligenza! Intelligenza! Pensare una cosa e fare una voce, non è di tutti! È intelligenza! Chi t'hai fatto? Figlio mio, vado a calmare, vado a calmare, non siete più un caruseggio. Come? Ah, caruseggio che dici? No, caruseggio, caruso, picciriggio, ah. Non siete più picciriggio, figlio mio, vado a calmare, vado a calmare. E poi, vostra moglie mi vuole bene, vi rispetta. Mi rispetta, mi vuole bene, ma che state dicendo? Vado a tornare, ma quale rispetta, vuole bene, quale rispetta, vuole bene. La vostra fissazione, figlio mio, ma quando vi vuole bene vostra moglie? Sì, la mia fissazione è una vera manina. Sì. E per chi sto venendo qua? Che volete? Ah, madre mia. Prima che fatto scandalo. Sì. Voi mi avete aiutato a me. Io? E come, sì, figlio mio? Come vi posso aiutare io? Come? E un pozzo campare così, questo buce che brutto non ce ne vedo. Non hai un ente con giù le buce. Non hai un ente con giù le buce, figlio mio, che t'hai fatto? Lo vostro matrimonio, avete a stare tranquillo, andrà a salvo. No, no, no. Fu uno sbaglio per matrimonio. Dunque. Voi... Un giannotto. Voi non siete lo confessore di Mara? Come? Dico voi, non siete lo confessore di mia moglie. Capite? Capite tutte cose, signor sindaco? Volete che ci faccia una bella predica? Quale predica è predica? Ma trattanasi, senza me. Un volete che ci faccia una predica? No. Allora se bene qua e mi dice mi facesse una predica, ci dico no perché tuo marito muore. D'accordo? Ecco. Allora. Dato che voi siete lo confessore di mia moglie, ma avete a dire tutte le peccate che da si confessa. Capito? Mi sentite male? L'anatra! Chi mi esce di mucca? Chi mi esce di mucca, figlio? Figlio, che mi esce di mucca? Avete stato mai parfino, no? E allora ve lo spiego io. Il segreto della confessione è sacro ed inviolabile. Se io vi dico mezza parola, me ne vai a un venno con tutte scappe. Una volta facete sezione. No, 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 non è possibile. Una volta. Manco una volta un venno ci voglio dire. Manco una volta che t'hai fatto. Patatana. E già cambarà così questo pensiero. Ma io l'ammazzo, patatana. Ma... No, patatana. No, figlio mio. Voi mi avete aiutato. Ma come faccio io? Voi mi avete aiutato. Patatana. Se voi foste un pecciotto, Astura l'avessi mandato per tavola europea. Che state facendo? E l'avessi esata racia racia non là. Sì. E mi avessi fatto dire la verità. Sì. Ma siete un povero vecchio. Meno male che sogno vecchio. Ai, che bello quindi che hai. Allattana se vuoi. No, calma. Allattana se vuoi. Calma, ora con la via cangiare a canciao. Ai, ma sto ciccio, ma vai, come un angelo del cielo, ora non andiamo giù. Meno male che ha fattato, meno male che ha fattato. Samai, come un angelo del cielo, ora non damo più, ci cui po' io, zazza, stai morendo, che dai ho fatto, votate la giabanna, votate, che dai ho fatto, che dai ho fatto. E sta bene, e sta bene. E sta bene. Che sta bene. O volete parlare, è vero? Non bozzo, figlio.
Un bozzo. E io dico con mole, non con bo. Va bene? Patatana. Con si facessero a trovare in semola, perché quando è vero che esiste Dio, possiamo accecare a Dio. Come? Vossi accecchire a Dio, sì o no? Di famiglia, sì. E allora per un nome di Dio, si capita un zemmola, ci spara! Figlio mio, la caccia è chiusa, non avete a sparare a nulla. Io, l'occhi, l'hai aperte. Che bei occhi che avete, mi cenzino mio, che sono così. Si capita un zemmola, ci spara! È un'altra cosa. Questo nostro incontro non ne la va a sapere nulla. E neanche che ne abbiamo visto, abbiamo solo vociato, non mi cenzino me. Patatana, su pare voi su. Scinnite, non mi cenzino me. Patatana, se gli capita un zemmola, ci spara! Sì, sì. Patatana! Ci spara! Ci spara! Ci mancasse altro! Ta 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 ta. Ci spara! Che beggiaio in nata, che maggio in nata, che c'è una cosa buona, chi t'aiu fa? Arrecai, arrecai. Ma fugo, arrecca, ma c'è mia che polo foggi, io fuori. Qui? Io sogno, Annuzza. Cangia voce. Qui? Annuzza, figlia di Vucciere. A figliare qui? Do Vucciere, Don Geronimo. Ah, Cristo, poi, ho realizzato. Ehi, Annuzza, ciao, come siamo, Ma, buono. A posto? Che bene sta a fare? Vieni a pittare questa tovaglia per l'aitare la Madonna. Che bene, la faciste tu? Con le mie mani, Patatanasio. Che bene, che cioccolandoria, le mani d'oro, brava Annuzza, brava. La Madonnuzza l'accetta e esaudirà tutti i desideri del tuo cuoricino e dintorni. Speriamo che Maronuzzo non si squidasse di mia. Come? Speriamo che Maronuzzo non si squidasse di mia. Come fa a squidarsi di mia? Che già aveva una memoria di ferro, figlia mia. Tu a sapere che c'è San Pedro che di professione fa il pescatore. E ogni giorno porta saragnole. I saragnole sono pesci che contengono fosforo. Il fosforo rinforza la memoria, perciò a Maronuzzo non si può squidare mai di mia. Io la prego sempre con vera fede, del resto non è che ci addomando cose con buon esistere. Lo so. Che sape? Io niente, un paese però sape tutte cose. De scandare un saccio che tu non ci addomande cose impossibili, non ti deve preoccupare. Ci vuole fede, figlia mia, con la fede si ottiene tutto. Ecco. Magari Dio. Ah, ma non sa bella, se voi mi facete arrivare, tu ne voglio io, vi porto una torcia longa quanto a mia. A può portare, garantisco io. Senti, e se oltre alla torcia porti, che saccio, una ventina rova, è meglio, perché ho sentito dire che con le uova le pratiche arrivano prima. Vossì è un santo, e se parole so, fanno crescere nel nome coro una speranza. Non da scandare, figlia mia, non ti deve preoccupare, con signoruzzo, a remoggia puro già sandesta ricunzure Don Gaetano. Don Gaetano? Questo Don Gaetano? Ah già, tu a Don Gaetano non lo conosci, e scommetto che conosci anche a Don Paolino. Ah, chi giù che sta in da chiazza? Chi giù che sta in da chiazza e che si mette sempre sotto un balcone di mia conoscenza e all'uscia con una picciotteggia che io conosco. Che fai a santiceggia con mia fai, eh? Io tutte cose saccio, e un paese puro. A
esagerare. Io quando mi arrabbio sono pericoloso. Usaccio con ne bere, usaccio. Che ti offende con mia che ti posso venire un anno? Non da scandare, figlia mia, bisogna avere fede. E con la fede si ottiene tutto. Vi marito io, state tranquillo che vi marito io. Ecco. Parattanasio, ma vedi so che io ci voglio troppo bene. Senza riggio sogno sicuro, non posso campare. Beh, oddio. Io pazienza annaio. E aspetto. Ma io volevo sapere perché Don Gaetano è tanto contrario a questo matrimonio. Io che sogno una femmina a mezz'estate e poi non è che è un principe. Piuttosto io saccio quei che insosizza Don Gaetano. Non ne siamo arrivati. Lo saccio quei che insosizza. Non ne siamo arrivati, insosizza, insosizza. Si vede che si figlia le vucere, figlia mia. Costanzo se pensa in dacca, tu vai a lettare una maronna e poi mica fuggi se sangue e pare lingua. Moci mia, mette un foggi. Ufoggi! Usaccio io, que, ti proteggo io! Ti proteggo io! Que! E io sogno Paolino! Paolino, padre Attanasio! Paolino, padre Attanasio! Chi ti vuole? Stai aspettando a sua madre! Vattene, disgraziato! No, quella vattene ci rapisse! Chi ce l'ha? Ci rapisse! Chi ti vuole? Stai aspettando a sua madre, Giarmano Salvaggio, cascopettate, finisce! 5 minuti, la prima volta che vi ho di vicino! E per me l'ultima volta che vi ho di vicino! Perché sua madre mi spara! Non è possibile! Ah, non è possibile! Rapisse, mio! Non è possibile! Ci rapisse! Vattene! Non è ti stai dicendo no, non è possibile. Ma esiste per la immuzza di sua morte. Per cui? Per la immuzza di sua morte. Ah, aveva caputo per la immuzza di sua moglie. Oh, non, ah, non è possibile. Lei che è così buono. Assolutamente no, non è possibile. Chi è? Sentia feto di giunzo. Ne parla Attanasio, ci rapisce 5 minuti. Non è possibile ti stai dicendo. Lei niente da fare. Un santo, è un santo. Come? Un santo. Vero? Sì. Santo sogno. Santo. Non è possibile. Amone, padre Attanasio. Assolutamente. Ci rapisce. Ti stai dicendo no. Amone. Padre Attanasio vuole rapere. Che fu? Che ha? Vi lasciava appuntamento Carincia? Ma giamate santissima quale appuntamento? Sitte di cati scomunico, scomunica. Vi lasciava appuntamento Carincia? Vi lasciava appuntamento in casa mia? Quale appuntamento? Ah sì? Arrasa. Caccia la tovaglia, poi sta a casa. A Maronna quando si è maritato, un corredo suffice. Via! Porra! Attanasio! A casa! Ci rapisce, per non è possibile testa. Non è possibile. Amone. Sta venendo sua pace, Trisse. Perché mi avete a mettere non fuoco? Mi state mettendo non fuoco? Mi state mettendo. 5 minuti, Trisse. Ci rapisce. Padre Attanasio! Sentite, vicarioto! Mi debbo consultare. Con chi? I fatti c'è di me. Senza tareare, sai? Senza tareare. Come a fare? Come? Parla più forte che di sto succo non ci sento. Ah, sì? Raccomandazione di ferro, eh? Va bene, rapo. Però se succede una complicazione non voglio responsabilità. Ubi maior minor cessat. Va bene? Ci va rapo, ci va rapo. Ci va... Non c'è bisogno di ammuttare, ci stai uendo. Ciao, sei bello spicchio, ciao. Guarda, tanto assai ci volia. Ciao, sei bello spicchio. Ciao. Ah, io annuzza c'è. Perché non sapeva, è vero? Padre Attanasio, ci giuro che non sapeva. Sentite che ti scomunico, scomunicato. Lei è già stata scomunicata. Scomunicate tutte e due. Tutte e due scomunicate. Padre Attanasio, ci giuro che non sapeva. Sentite che sta dicendo, sentite. Amore, peggiotte, guagliamo. Guagliamo che sta venendo tuo padre. Guagliamo e gli devi venire subito. Anna. Paolo. Pronto? Picciotto, ne volemo spirugliare. Sta venendo Giarmalo Salvaggio, le topace, spirugliate. Annuzza. Paolino. Ah sì! Chi ve l'ha dire io che sogno monaco, so cosa avete a dire, sia fatta la volontà di Dio. Chi t'hai ho fatto? Sì, votate la Giampagna. Padre Attanasio, voi la mi ma io se mi vi ho tagliato, non posso parlare. Ragione, ciao Paolino.
E quando mai Paolina ha avuto tutto? Se va sia senti cauro, perché non si affaccia a finire? Se piglia un dicchiere sole già una finescia. Perché non necessita che verogni un bacio, eh? No. Tu, no. Tu ti preoccupi, con questa facciazza che può sbattere in una cantonera? Io mi avessi chiesto a mettere già a giusti matigna, è vero? Perché non merite che verogni un bacio? Volete che me ne vaio? No, oddio, non è che insistiamo. Spirogliatevi. Quagliamus, che sta venendo topazzo. E come fece fare per la casa di stiorna che se? Come fece fare? Ui, Mastro Ciccio, come si? Spirogliare. Paolo. Arre! Ma vi da spirogliare! Sì. Anna, ci chiedi che mettiamo a Magarabusce? E a me mettiamo Peggiazzone, ve volete spirogliare? Io puro. Avia tanto tempo che pensavo a sto momento, mi pareva così facile parlare, ora quasi mi viene di cange. Senti, lo sai, era nuova e vera. Te vitte già se ne vinne, subito qua. Io pure te vitte, che tu eri nuova e vera. E mi conosci a Trasere per fare mambire le tia, le stesse giume vire, venne qua. Vicariote. Che acqua. Che acqua che cari a sera. Lo sapevo, che acqua. Ne parlavo giornale, un bollettino. Che vi mettete a parlare di zona e lambe ora? Spirugliatevi che sta venendo papà. Come a fare? Mi state giovenando, vicariote, mi state giovenando. Ah sì, ti aspettavo. Qui, Mastro Ciccio, no, un sogno forte, Mastro Ciccio, ma è lo fuori. Ti aspettavo a Revite, ma poi c'era una lamba così forte, questa mala seretina non esce, e mi qui cara. E così ho io con le occhie chiuse. Sì, beh, ma già così faccio quando ti voglio vedere. Chiudo l'occhio e tu mi compari davanti, vicino, ti potessi toccare con mia mano. Ma io non mi muovo, perché appena mi muovo scompare come un fantasma. E Dio puro, sai? Che ho, se non mi muovo. Io però invece appena mi addormisco mi chiudo l'occhio e ti vio in mezzo a tante nuvole. Però appena mi rapo l'occhio tu mi compari come una stigia. Picciotto, al momento viene tua pace stigia e ne fa bene riso. Vi volete sperogliare, figli di Dio, che t'hai fatto? E ma fare una discussione neanche lui, qualche giorno, sì. Forza, casacamo. Dimmi una cosa, tuo padre che ti ha detto sempre il contrario, eh? Ah, per favore, non me ne parlare, Annuzzo, non me ne parlare, perché a sua poi c'è pure mia cucina amara che... Tua cucina amara? Ma dove vuole arrivare? Non basta che tu che soffro per causa sua e poi solo sentire parlare cristiana. Ora tu mi volessi dire che credi a chi dicono gente, Annuzzo? No, io non ci volessi credere, ma tu ci volia bene. E niente, cosa sarei picciotta, Annuzzo? Non ci penso più. No, tu ci volia bene. Cosa vecchia? Non ci penso più, dai. Spero che non ci pensi più. Del resto tu non è che sei un galandomo di fare una simulazione a due galandomo di Giosinna. Assolutamente. Stai io se mi crire. Mi scandoli sta femmina. Andura quando venne qua, io era affacciata non balcone. Mi retto una randagliata che mi fece agghiacciare lo sangue. Ma sei sicuro con dovete trasere? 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 Sicuro. Sicurissimo. Benissimo. E allora, picciotti, dato che Mara un dovete trasere con le razze di Dio, e ti viene, pigliata sta trepetto e gli divine. Fuori a casa. A casa. Via. Sciò. Pagatanaso, veramente neanche ancora, manco ci siamo cominciato. Che ne siamo a cominciare ancora? Pagatanaso. Avete fatto malavita per ballare! Assettatevi! L'aiuto! No, faccio da me! Da bravo anfitrione! Please! Grazie! Gradite qualche cosa, vai a basso, mi puoi dire qualche cosa? Ma... Tu che vuoi, un caffè, una broccia una congelata? Una granita. Granulosa o semplice? Semplice. Semplice, e tu che vuoi? Per me basta un caffè. Freddo o caldo? Caldo. Con panna o senza? Senza panna. Allora, non ci sono ripensamenti, no. Posso andare? Ma scusate, Paratanasio, sì. Una volta che scende da sotto bar, anche sì. Un bicchiere d'acqua. Io ti porto un bicchiere di veleno, ti porto, venne vuole dire che mi state assumenando tutte le ore. Ma io so che Paratanasio è una combinazione, non è che potremmo avere niente. Giusto, dice Annuzza, se non è che ne potessi combinare qualche appuntamento. Per esempio, in casa sua. E perché no? Un sogno pagino di casa. A come andare qui? A voi che andare soli. Facciamo così. Vi va bene tutti i giorni da lunedì a venerdì, dalle 14 alle 16? Se vi va bene io me lo segno nell'agenda. Così da lunedì? Da lunedì a sabato. Da lunedì a sabato, così un pigliavo ci impegni. Mi va bene. Casomai cangiamo. No. Ci mancasse altro. Non ci metto pure la domenica perché mi va via partita le football. Patatana, se facessi uno sforzo, dopo partita pure la domenica. Tu a domenica non ci arrivi perché ti ammazzo io e non ci arrivo manco io perché mi ha ammazzato pace, che ne vuole dire? Ragione avevi, Patatanasio. Sì, avevi ragione. Addio, Polino. Bravissima a salutare. E devi venire.
Ciao Annuzza. Addio Polino. Ricordati che ti voglio tanto bene, Annuzza. Addio. Sto venendo da lì! Che fanno, vogliamo? A sparire per questo cemento, Antonio Carlo! Muoviamone! Buono, patata naso. O muratura era. Che fece? Se scandava ossia? No, completamente. Quale scando? Tu non ti scandaste mai? No! E sto zanfeto che sento fino a casa, ok? Arriva tuo pace, a un momento caccetto pace, sta tuppuliando tuo pace. Che ti riuscia? Tuo pace. Qui? Io sogno Mara. Ah, Mara è meno male, va. Mi pareva che era tuo pace. Mara! Non poteva essere tuo pace! Che c'è così tinte, moce mia! Che c'è così... Chi stava a manzacchetta? Mi fa salutare la canonica per l'aria! Che c'è così tinte? Beggia mace di la cava! Rata aiuta a cui vi chiama! Santo pace della pesera! Facita se fare due casabinera! San Narciso e San Cimone! Ma l'urdai lo pandalone! Fa Adattanasio, se bisogna fare così ci sogno io, ci parlo io con Mara, Orlando furioso, ci parlo io, stasse tranquillo, che parli tu? La devi perquisire, mi ricava boom manzacchetta, ma quale boom, sto ognuno ci facemo boom e salutiamo un altro, se che massa antica mi ci facesse parlare a mia con Mara, ci parla Igio, ci posso rapere, va ci parla Igio con Mara. Viremo so cucina. Tutto scandato, perciò. Stai morendo. Ciao, sì. Senti, Mara. Che c'è? Per favore, levate e fammi passare. Ah, sta pazza. Risolvio tutte cose. Tutte cose. Bravo, Pace Attanasio. Allora mi sbagliai e era stira. Sapevo fare pure ste belle mestiere. Vostia da fame non ci può morire. Ora è dovere mio farlo sapere a tutto il paese. Così ognuno può venire a congratularsi. Grazie, figlia mia. Tu sei sempre tanto gentile e generosa. Figlia mia, fammi un favore, vattene. Vattene subito che 5 minuti non arrivi in cato marito e faccia che non faccia. Pace Attanasio, segno faccia. Brum, brum. Foggia di catina. Brum, brum. Pace Attanasio, che è sto? Brum, brum. O primo brum era seggia Riggio che si avvicinava. E il secondo brum era seggia mia che mi allontanava. Vattene, figlia mia. Ora me ne vai, ora me ne vai. No. Complimenti, ma carattia, signorinella, che sta a fare pure queste belle cose? No, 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 non ha pensato male, figlia mia, non ha pensato male. Vieni, vieni a puttarmi, Annuzza, a tovaglia per l'altare la Maronna, ora ti faccio bene. Una ciavota. Te ne vai, come mi dispiace, signora. Ora me ne vai. Ma dato che si ruda la combinazione da ciovare con questa beccia figlia, ci vuole sentire due parole. A mia? No, ora ce l'ha a dire. Sì, a mia? Sì. Io non ho che sentire, mi pare che ne in comune, non avevo niente. Mi facete ridere senzana, senzana, mi facete ridere senzana, senzana. Non è giusto perché Maruzza in comune ha suo marito che fa un sindaco. No, purtroppo in comune abbiamo un'altra cosa. Botta. Io non ti capisco, o almeno faccio finta di non capirti, perché ecco. Se è quello che penso io che mi parire, si vedi che hai una rampacitosta di sbatti la muramura. Non dare spugno, non voglio stare calma. Ecco, stiamo calmi. Io sono cucina di Paolo. Lo sapete. E ho il sacrosanto dovere di impedire che Giovicciotto fa qualche fissaria maritano sattia. Non ne fa. D'altronde mio zio è contrario a questo matrimonio. Perciò tu non hai niente che sperare. Niente. E poi, se tu volessi veramente bene, a Paolino l'avessi allassare per far ritornare a pace nella sua famiglia. Ma tu non vuoi bene, no? A tia ti interessano solo le sorde. Si vede che mi misuro con lo tuo palmo. Non fossi tu che più soldi ti pigliassi a Don Vicenzino. Tu che dicevi di volere tanto bene a Paolino. E poi è inutile che ti rifò la scusa da parentela. Piuttosto, perché unici che è gelos
fia che ti fa ballare e che ti fa perdere la ragione. Mi facete girare senz'ana, mi facete girare senz'ana, senz'ana, senz'ana. Quale gelosia? Ma Maruzza maritata, e tu gelosa, signori? Sì, sì, sono gelosa, sei gelosa! Che sei gelosa, tu maritata? Che già voce ti indemagimi? Che t'hai fatto? Che t'hai portato la giabbana? Io sogno sanatamente, devo essere un mappruno. Non si affonda un giorno in mia. Ma c'è il secondo che mi stai conversando? Per sta pace, per sta vita, non mi interessa che ciò che può succedere. Figlia. Se mio marito mi trova a casa, mi ammazza, mi ammazza! No, mi ammazza se tuo marito mi trova a casa, che già voce ti... Si può sapere chi vuoi di mia, si può sapere. Boh. Io voglio a Paolo. Lo capiste? Voglio a Paolo! No! Non ne faccio fare quando ne voglio a Paolo, lasciami la mia! No, Paolina è me, sarà mio marito! Ah, ma senti ragione no. Allora! E te pelle! Uè! Caimma, piccio! Paola! Madre mia! Paola, non ne sei! Paola! Madre mia! Donne! Scupa! Donne! Scupa! Scupa! Andate tora, donne! No, avete giuro che c'è che scupa, se no va a scappare con qualche masruggio di passaggio. Ma le scupa, scupa, donne! Ma qui c'è cade! A mia moglie! A vostra moglie! Ma è mai possibile che voi a vostra moglie volete sentire mia? Ah! Avete trovato le cade, donne? No, fuori si scio, ma le cade non ha ciasuto. Dai! Ah! Ah! Donne! Dai, la vile! No, caffè tu c'è! E parla d'amore, non mi parla, che stai cando le scuole! No! Caffè tu c'è, se muore ne fai tu qua! Se ne va, sereno! Non è possibile! Ma d'attanato spara pure... Un gevo, ma d'attanato spara! Un gevo, sciamo! Se ne va, sereno! Qua c'è feto, e dunne c'è feto, c'è io! Ma d'attanato, se ne va! Se ne va, se ne va! L'ammazzau! L'ammazzau! Un G. Come un G? Allora, cai! Che, a scupa! Allora, cai! No, io sempre la scupa, paio! Ma dattanate me, come a fare? Ma capite? Come a fare, dattanate me? Capite? Sogna romanato. Ma capite, figlio? Sogna romanato, questo l'onore, questa pace, per ci spara a fare... Sì, scandalo! Sangue, ci spara tutto lui, come coniglia! Ma cui? A cui? A cui? A cui? A cui? A me cucina e mia moglie. A cui? A me cucina e mia moglie! La fanno, sono nome senza embola. Sì, le scanno come ce la vede, ma così la lascia stare tutte, la lascia stare tutte, la rompere tutte. Figlio, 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 figlio. Chi viene in mucca, figlio? State pigliando una cantonata, figlio. Assettatevi, che vi illumino! Assettatevi! Figlio! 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 Assettatevi! Figlio! Paellanno di omu a omu. Un cennuccio, un cennuccio, un cennuccio. Si rette la commenazione che 5 minuti in arrera sa trovare qua, nella mia canonica personale, vostro cugino Paolino e Annuzza, a figlia di Longilormo, zigete zagete, il vucciere. E alla mia personale presenza si sono confessato il loro reciproco amore. Annuzza e Paolo. Annuzza e Paolo. Paolo e Annuzza. Mi pare che è la stessa cosa.
Siamo sicuri? Tranquilli. Al 100%. C'era io presente. Annuzza e Paolo. Annuzza e Paolo. Dico, non è che poi... No, tranquillo. Sicuri? Tranquillo. Mezzio. Ah? Mezzio. Vostro zio, già Giarrandestare Ciunzo, non vuole cedere. Ah, perché sto faceva tutto di discusto? Spungherute, rasine, esce. Basalo. Sì, sì. Basalo, sì. La persona intelligente, come sì, capisce tutte cose a volo, sì. Signor sindaco. Voi avete un'intelligenza fuori dal comune. Sì, sì. Anna e Paolo. Anna e Paolo. Sì, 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 sì. Sì, come no? Sì, sicuri. Sì, tranquillo, come la... Io qua è stato. Non è che capivo male, vero? No, avevo tutto l'anno che capisco tutte cose. Anna e Paolo. Ah no, a posto, a posto. 100% sicurezza. 100%. Sì, sì. Patatanasio! Chiave! Sto matrimonio! Sarà fa! Ma ci mia namo, già ce ne scio! A costo solo! Posso tornare a pace e tranquillità alla mia famiglia! Patatanasio! Ma sto matrimonio! Sarà fa! La vostra fuggia, c'è scio che fai, piglio per cannarozzi! E ce ne guavi da maritare per forza! Non mi interessa! Sto matrimonio! Sarà fa! Non è mio! Sto matrimonio! Sarà fa! Che fuggi, madre mia! Patatana! Ah! Sto matrimonio! Sarà fa! Dai, ho fatto! Patatana! Si fa! Si fa! A costo che mi marito io, ma si fa! Che era buono, con tutta la carne, signor. Il cristiano buono. Il cristiano buono. Tutta la carne di me. Tutta la carne di me. Quando va a vedere il paese, che mo si fa tattanasio. Tutta la carne di me. Era buono, era buono. Ah, ti vieni! Miracolo! Miracolo! Scandare chi sei, tutta l'umidità che pigliava a sera quando con i ciurici è a possia
Un nuovo a nascere! Niente a pannescere per forza, e l'umidità ci attacca all'ossa. Ti stazzare mulo! E ci finì buona! Ci finì buona! Di un scanza a pigliare una pulmonia cronica! E si cuglia le pupi come uffici a Bonamma di Massaro Carmelo di Titto! Il lassau seca canire a mezz'asciata, seca canire! Poi se ne venne un sindaco, con un gran cretino di dottore, e puntano via spagnola. E ora, appena fosse amore, poi dicono che mostri spagnola. Unga. Vene qua. Ah? Vene qua. Chi? Io per sì e per no, tocco ferro. Ma con Massaro Carmelo, come a pammore disperato. Come a pammore disperato. Come a pammore disperato, tu Cristiano. A mia vostra mi fa incazzare. A mia vostra mi fa incazzare. Ma domandasse perché mi fa incazzare. Che fare? Ma domandasse perché mi fa incazzare. Perché ti faccio incazzare? E me la domanda, aspetta! Io non faccio tosta. Di chi vuoi essere, se mi fotte e può morire quando vuole. Non esse che mi voglio vegare. E ci arrenisci. In giuna se ci arrenisci. A spagnolo. Ma chi mi vuole un cucchiaio? Chi vuole un cucchiaio? È un bello è che mi viene a getta con l'acqua fitosa a dentro a casa. Comunque, però a mia moglie va nudo in testa. Questo è il governo che fa bene queste malattie. Sì, signore. Si ricorda l'altra volta quando vennero con la cucchetta e pinna dove vi scrivevano che volevano sapere quando eravamo. Ah, quando vennero per fare un cimento lo vai barotto. Che fecero? Quando vennero qua tutti che tu per fare un cimento lo vai barotto. Cavene. Subito, ca. Ca. Calate. Chi? Armalo. Chi? Armalo di gebbia. Si dice censimento. Censimento. In italiano. In siciliano, mentre non si dice vai barotto. Ora io si fece lo sto conto, per attanà. Vittelo che sei massai. E se ne vogliono poliziare una poco. E beh sì, siccome il non si sente male, e ci taro pure l'acqua fetosa dentro a casa, e mi sono conto di chi si vogliono poliziare, e su poliziano, mignuni si su poliziano, una botta ci sta. Non si mi sente sta che mi va a fare morire, ci arrenisci. Bossia è condannato. Padre Atanasio, ci mettesse a mano nel fuoco come fece lingua muzza. Cui? Lingua muzza, chi tu le tempo antiche che mise a mano in capo fuoco se la bruciava? Lingua muzza, ne? Un eito. Bene, ca, subito, ca. Calate. Aia. Succede con nutto. Aia. Muzio scevola. Muzio scevola. Che giangiuria era? Che giangiuria era? Casa a casa lingua muzza ci dice a suo padre. Unga,
Ora ci dice a Cristo, ma che male va fatto su povero parroco, che per forza la vita a mandare una fossa, per forza la vita a verificare, che male va fatto, che male va fatto su sto santo cristiano? Avevo finire, avevo finire o no? Il giovero dice, signore, me ci uriave che mi canto moettorio, come se fosse un scecco che fede le 40 ioina, non ne ho niente. Spaito, peggio. E ora ti fanno, e voi si aspetta con mia, cosa ne fanno, va? Va fai bene a sto mondo, va? Con voi è come studiarci un fondamento poico. Sì, io non ho bisogno di aver studiato un fondamento, perché non sogno poico. E come vuoi stare per davanti, signor Ozzume? Usinna con cui fa supegliasse Cristiano Buono, che t'hai fatto? Puro sì, puro sinna cosa ci mette, lo sa che sta? Senti. Va a cattami qua trova, come posso manco susere questa seggia di bilizza che hai? Ova! Ova! Chi sei? Non è che te la srobbi tu? Me la robbi? Piglio, tu casciuto! È gioco, so. Tu chi ti da chiesa? Che c'è da chiesa? Tu lo sapevi così, Usacci, che sono persona per bene che sei. Ah, se non mai ste cogne. Bebande. A posto. E poi tali fische, loro. Sì, fische. Poi tali fische. Sì, poi tu fische, padre. No, come l'ultima volta, la puoi tali fische. Ci fischi! Ci penso io, Barattanà. E a poita che faccio? A lascia sciaccasseggia pure a com'è? Lascia la betta con bozzi di mangagitta, lascia. Mi ne vai, Barattanà, se io... Mi ne vai. Che era buono, che era buono. Che era buono. Speriamo che trovo vivo quando vengo. Che era buono. Te ne vuoi dire? Che era buono. Tabarano. E come a fare, Magia? Puro lo sa che ci stanno scimunito. Puro. Ma sa bene di che la paratazzo? Qui. Paoli. Tu casi? Tu casi, che bene sta a fare? Niente. Che bene sta a fare, che bene sta a fare? Ma qualche altra pesta come chi già la ere? Niente. Ah, che mi metta a gheccare musica che faccia cogliere tutto il paese, sia fatta la volontà di Dio. Paratazzo, se fosse io non si scandasse che viene solo per dirci una cosa e me ne vai. E allora spirugliate e battine. Madre mia che Gianno. C'è paura che pigliamo pure così, E caccia nel naputo? E caccia... Non hai niente! Buono, pura tusse. Sta tusse, un me persuare. A tusse non va a persuare l'annuncio. Perché non fa ragionamenti filosofici. Chisse sono tutte corpa di sangue che mi avete dato tu e già sono cosa buona di tua cucina mare. Bravo, padre Atanasio. Perché io vengo proprio per chisso. Vossia che sape so come con me un'altra scavaggiata le mare. Che fici? Che fici? Un segno ne mi piace. E ci accontare che bossia è una retta combinazione di virene e ca, una so canonica. Me padre sta venendo ca, perché vuole cundo e soddisfazione. Che t'hai fatto? Cosa te l'hai già fatta? Sì, padre Atanasio, ma non hai finito! Casse capo! Ah, è successo! Siccome già bastavo io a parlare con mio padre, se io ne don Geloimo, un vucere, un padre di Annuzza, ci contavo tutte cose papale papale. Uvitte è ingarboleato, vole cundo e soddisfazione di possia. Facci il secondo che a momento è qua. Padre Atanasio, che fa? Mi fai un favore. Vai lass. A dire ne ronnofrio da buttare. E ci dice pace parso, vuole un tabuto, ma di chi giubona così per una poco di anni su trova. Padattana, se così si scanda così, ma finisse la no, ora mi metto a ballare queste belle notizie che mi porti. Che dai ho fatto? Ci ride pure, contente. Certo che sono contento, Padattana, contentissimo. Perché questa situazione si va a risolvere giusti oggi che domani. E con amore, amore, con gamba gamba, Padre Atanasio. Certo, tanto amore io, siete tutti contenti. Così non ci c'è niente, Padre Atanasio. Che giù che dico io, non ci c'è, ma ci state facendo c'è, per forza, ci state facendo c'è. Padre Atanasio, sti oggi sogno disposto a tutto. Come tu? Sì, a costo di morire, ca, cubosia. Grazie per la compagnia. Grazie. Cacci sull'uva!
stavolta non mi fece futtere, patatana. Ci disse Putiaro, ma va a dare quattro ova fische. E io mi rispondevo, tutto mafioso. Gioco su, non ho tavolo, ancora cavolo, pigliatille. No, non ne voglio. E mi fece cangiare cucchietti fitti come la neve. Da ghiacciera mi pigliavo. Voi tanti veramente. Oi, Don Paolì, saluta. Saluta. Come sei? A posto. E chi vieni per l'accompagnamento? Quale accompagnamento? Di padre parroco. Ma se padre parroco è ben assettato, che vuole accompagnamento? Se ne parla stasera, ce la pizzama a padre Attanasio. Pura di morire. Ma come, padre Attanasio? Sì. No, non ti preoccupare, Paolino, mi ha condannato a morte. Cosa? Bene. Che padre Attanasio, ma che? Stova, sucatille tu. Oh, ogni vuole. Ci possono fare bene. C'è esa pensione, padre Attanasio. Padre Attanasio. I voli sbattuti. Sì, ma di tesoro però. Ma vedi a perdonare, mi la scippa, mi scippa le mucca, mi scippa. Mangiai. Mangiao. Mangiai. E chi mangia? Una bella cassata siciliana che mi buttava un baulino. Fisca, fisca. E a mia mi la so! No, ma mangiavo tutta io. Tutta? Tutta. A cirasa puro? Minchione con tutto l'osso. Me la ghiottì. E o caettone risulta. Rognù! Bello, come un futo! Mangia per alzare meglio! Si mangia tutti così, e a me non sta più niente! Mi sta facendo morire a subbilo! Sto parrenazzo! Se mi chiasse collera, perché io a padre Attanasio non ci ha portato nulla cassata? Vero? Non ha portato niente! Allora sta deliranno! Un dottore chiamato. No. Un dottore. A chiamare Beccamoito. Fuggi mia, sta morendo, pure. Don Paulino sta morendo per Attanasio, che era buono. Che era buono, pure. Che era buono. Che era buono. Padre Attanasio, non ne siete, Padre Attanasio! Padre Attanasio, non ne siete! Arrivavamo a mangiare. Io giù a casa, che veniste a fare? Veniste per avvisarle, vero? E già,
me la vi affiorare. Un vaure si cancia con navocio. E vossi andare alla vecchiaia che si riduce a fare sto rabbeggio mestiere. Ma io non ci chiedo, sape, dopo tutta la stima e l'amicizia che avevamo una mia casa, per vossi io non ci chiedo che mi avesse fatto una fetta del genere. Papà! Sito sì, tu vai d'ascia. Ma se no, già sei già tascaviglio, non è sta tascaviglio. E io parlo con il signor parroco che mi combina sto rabbeggio e pasticce. Ah, signore mei, chissà è tutta la ricompensa che noi abbiamo nella mia casa per Bossia. Nella mia casa, quando riciamo Padre Atanasio, era lo stesso che diciamo Santo Atanasio. Beggio Santo, Santo Ruffiano! Sentite, Don Gaetano, voi avete ragione, ma solo in apparenza. E prima benedanzuittare un povero monaco nella sua canonica personale. Voi che vi ritenete una persona seria, avesse potuto un filmarvi come ero i fatti? Ma perché forse possiamo ponderare che sto baldasciare mio figlio e l'altra civetta Arianna si vittero qua, nella sua canonica era, e vossi accedette tutta la possibilità di poterle parlare. O ponderare chi so? No, non posso neare perché è vero. Ma recitemi una cosa, se scidere rinza, e vegare una caseria andesta, e vi sfunnata state stazzare mulo frare su capite, che è colpa vostra? Io ero a capo, fatte me, e non ne chiamai, saccio varo capo e combinazione. E chi gio che dice, padre, Atanasio è vero, perché io Cannuzza era a capo, uno sapia, è stata una combinazione. Sì, però vossia, aveva lo sacrosanto dovere di mettere alla porta a tutte e due, e uno fece. Picchi un ufficio, picchi, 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 che vi pare che tutti avevo cuore del bronzo come l'avete voi? Come se va a secutare due picciotteggi? L'hai una mandiloia che si viene qua, la prima volta che si parlano di vicino, e ci fa che giù, donna Annuzza, don Paolino, pronto, no, che, ma facetemi un favore, facetemi, che hai io? Ah, quasi quasi volete pure ragione, e decidelo francamente con te e me. Volete pure che vi chiedo scusa? Va bene. Scusasse Padre Atanasio. Scusasse Santo Atanasio. Scusasse Santo Ruffiano. Sì, sentite, non hai danno. Io voglio scuse le nuce. Sdivagate sto zimmile di male parole che mi avete a dire e chiedi vinne perché io dovrei morire. Un mi raccomandavo a voi, sacristano. Va bene? E se mi trova vivo, va sentelo. Papà, papà, senti. Finora non hai parlato perché è veramente rano rispetto che ti porto. Per ora è giusto che io, chi giochi da dire, te l'ha dire. Anna è una picciotteggia buona e Dio mi ha marito perché manco Dio mi può levare in testa. Ah, ma che ne sciste pazzo? A tuo padre tu ci parlerà così? A tuo padre che ti ha voluto più bene della sua vita? Ecco lo frutto delle discusse che va fatto sto rambecchio rimbambito. Ah sì, non hai danno, ma vita a sperugliare perché io devo morire. Papà. Se moro poi davanti a voi altri che mi pigliate per bastaccio, ammonitemi, per favore. Ah, ma secutate, Spite, è vero? E va bene, Padre Atanasio, va bene, me ne vai. E tu vai da sciacca, cammina a casa, forza. No. Voglio venire se in casa hai coraggio di parlarmi per come mi sta parlando qua. No, no, è un caso non ci venire, tu mi nasso un mescando. E va bene, io per Anna e tu per un figlio. Paolo, ma veramente tu stai recendo a stura? A tuo padre tu ci parlerà così, Padre Atanasio, assente è vero. Manco se mi fanno papa. O merata Anna, o mi verite più. Ma tu, arreo, dice Paolo, ancora insiste. Padre Atanasio, assente e bene. Manco se mi fanno santo. E va bene. E io non cedo manco se ti vio con le pere alla fossa. Vi saluto, me ne vai. E allora, deciso sì? Decisissimo. Non ne parliamo più. Chissà la ricompensa di tutto quello che hai fatto per te. Ma a tuo madre non ce ne conente, sai? A tuo madre l'avere tu coraggio di recinto. Vattene, va, vattene. E non voglio sapere dove vai. Guai a te se mi dice dove vai. Perché per me ormai sei morto. Che fai, non risponde? Se è morto, come fai a rispondere? Che siete figlie, volitele bene, pedite l'essere vostro per portarla a segno di ragione
e poi mi avete a sentire dire, mi ne vai, in casa non ci vengo più. Papà. Non hai più figli, ma via uno e mi forse, arrestai solo con la cristianetta di tua madre. Don Gaetano, non è per volere per andare, non vi dovete insuperbire, ma io te stricciunzo come a voi, non ne ho mai conosciuto, mai! Sia fatta la volontà di Dio! Tutte a sto rambarrinazzo tinto! La tua armalo c'è! Già, sono da affrontare! Ah, Ah, vedi casi te! Meglio così! A me non mi sbagando le burette tutte in una palata e non ne parliamo più! Dunque, reverendissimo padre Atanasio! Dunque, macellaissimo Don Gelormo, io stavo dicendo a questi signori che dovrei morire, perché io sa quest'anno ho mi raccomandato altro. Quindi per cortesia si spirugliasse perché dovrei defungere. Padre Atanasio, io volessi sapere di vossia. So come a dire tutto sto traffico, tutto sto calio, tutto sto movimento, tutto sto casennesce. Padre Atanasio! Ma papà! Tu stati zitto e lascia parlare a cui ci spetta. O sa parla per di parte. Ma che volete sapere di Gesù Santo Cristiano? E poi recitiamo una cosa, che è questo modo di presentare se una canonica di Padre Atanasio? Che sono cacciacciare tembolati! Ehi, ossia, se si sta muto! Chi ne ha perso dai quello di Dossio, capito? O sta parlando? Ma chi ne sa, per tu povero vecchio? Queste sono tutte cose inventate da buona femmina. Io a Eri venne qua per portare c'è due voglia dell'altare la Madonna e si rette la combinazione di venire a Don con Don Paolino. E chi se la santa verità? Ah, quindi la cosa fu innocente! Innocentissimo. E sta bene, ma Natale! Facciamo vedere chi dice! Ma non dire che una combinazione che caccia è Don Paolino stasera! E ci volesse dire una cosuzza, ma sa bene! Ah, va a cominciare a cambiare strada, vostra Don Paolino me! Perché una ristisina, ma se no, ci rompi che ti razza l'ucoggio! Quella, badate come parlate, che vuoi, catenazza del ruoggio, non rompete proprio a nuggio, va bene? O ne rompa a nuggio? O ne rompa a nuggio? Provate per credere, io passa che ci cacchio! E poi a mia figlia si può cominciare a squiddare, non è cosa per dire. E quando c'è qualcuno che per caso vuole a mia figlia, sape, non abito! E con tanta l'educazione, alla bene a parlare prima con mia! E gioco, avete ragione, Don Geloimo, mio figlio ha mancato, ecco. È vero, Don Geloimo, è vero, e magari io lo riconosco. Però, vossia va a sapere che se Geun avesse avuto l'ostentazione di mio padre, un mio dovere l'avesse saputo fare, Don Geloimo. Chi sta la verità? Don Paolino me l'ha detto tante volte. Quindi sta camorria sarà quando hai di dura, è vero? Senti che è? Ti non vale niente, ha preso mia facciata la con un balcone! Ti fa cominciare a scavare la forza che domani stesso! Spacciata! Don Geloimo, non vi pigliate collera! Che mio figlio risulta un balcone vostro non ci passa più! Questa è una storia che deve finire, più stiogno che domani! Io non disprezzo né a voi e manca a vostra figlia! Ma da galantuomo quale voi siete, ricitemi una cosa! Secondo voi è giusto che un picciotteggio ben sistemato come mio figlio si piglia una come vostra figlia? Picciotteggia brava sì, ma senza dote. Papà, ma che caspetona vai dicendo, papà? Ma che cazzo! Ma che viene essere, monca? Padre Atanasio, ossia se si sta muto, che queste cose non ci trasse, va bene? Come? Non ci trasse? Questa è la mia canonica personale, perciò c'è già. E sta cosa va fatta, gioco c'è a voi e venite. Signore mio. Cosa c'è da vagliare? Queste robe ciotteggio si vanno bene, anzi benissimo. E per qua c'è una fiducia, e state facendo un felicitare? Oh, so come, io pure il zappane cotto mi sta facendo. Io saccio da vagliare, mio marito quannuzza, pure senza camisa. Io pure saccio da vagliare, mi potete pure scannare, marico sempre Paolino, Paolino e Paolino. E non discorso più chiaro di come non potessi essere. Mi stai facendo le pure già pane cotto, ah, son fosse monaco! E ma fare una discussione ne ha lui! Dunque!
Dunque, signori miei, che una cosa è sicura. Io a mia figlia non ci posso dare certamente un molto di fa. Mia figlia, quando si marita, porterà al suo sposo una dote in contanti di 150.000 lire. E un video dopo porterà l'affitto di 4 stagge misi in facce o cimitero, l'affitto di 3 putì misi in facce o munizzario, porterà l'affitto da casa a una chiazza misa in faccia a idra, e porterà pure l'affitto di 4 beggi appartamenti. Pulite il pello chiaro e sta bene. Mia figlia, quando si marita, ha bella posizione là e un bel matrimonio può fare. Io, con le grazie di Dio, prima di chiudere l'occhio, voglio vedere bene il sistema. Pulite il pello chiaro e sta bene. Quindi conto una, mi è capitato tre settimane fa. Passate lume negozio un rappresentante di diamanti. Annuzza per combinazione se trova rinda la mia putia. Chi succede? Buongiorno Don Girolmo, che avevo un caro amico, ha visto una cosa di possia e mi tira fuori un diamante di star rampuittata. Annuzza appena vili, che bello papà sto diamante, è un solitario, lo voglio, ci voglio fare compagnia. Annuzza, lo vuoi? Caro amico, quando venisse a costare sto solitario? Caro Don Girolmo, picchi siete voi solo 1.500 lire. Per così poco, a rispondo io. Rapo cascione, pigli piccioli, tap, tap, tap. Piglio un diamante, rindo cascione. Vieni con un'auto, mi capitava avanti. Passate, nuovo negozio, rappresentante di orologi d'oro. Annuncia per combinazione la trova rindo al negozio. Chi suene, caro amico, avessi una combinazione per bossia. Capite, caro amico? Avessi un orologio d'oro 18 carati, doppia cassa. Annuncia appena vedi, si innamorava. Che bello papà sto orologio d'oro, lo voglio, Annuzza, lo vuoi? Caro amico, quando venisse a costare sto orologio d'oro? Picchi siete voi, caro Don Girolmo, solo 2.000 lire. Per così poco rispondo io, rapo cacciuni, figli piccoli, tap, tap, tap. Piglio l'orologio, rindo cacciuni, prum, e vi conto l'ultima, stamattina, passo sin su, sin sale. Annuzza per combinazione se trovano lavando l'uomo negozio. Uzzi in su, appena casi, caro Don Girolmo, è una combinazione di bossia. Capito, Don Girolmo? Hai un pezzo di terreno edificabile a Monterice. Annuzza appena sente Monterice, che bello papà, mi piace papà. Annuzza, ti piace la figlia? Caro Zinzulo, quando mi sa costare questo terreno? Perché se tu vuoi, Don Girolmo, non ci voglio guadagnare manco la lira, solo 15.000. Per così poco rispondo io. Rapo cascione, pigli piccioli, tap, tap, tap. Pigliavo terreno dentro cascione. Rapo. Che ne recite? Che n'ha a dire Padre Atanasio? Rico, che annuzza... No, no, ma vi danno carico. Non è cosa per voi. Rico, che annuzza è degna di un principe. E voi siete degno di Sirraino Pulpitta. Come a fare? A sta favo sia, Padre Atanasio. A stura verasse un muzzicone e una staricchia. Don Girolmo. Padre Atanasio. Se venisse ne vuoi... Chis. Ah, sta specie di cristiano. A domandare la mano de vostra figlia per Don Paolino, voi ci rispondessimo subito. No! Sentiste la risposta immediata, senza alcun suggerimento? Come a fare?
a Reccia la dire, Padre Atanasio, che sta a fare fosse io? Ora avrà su un muzzicone nella giariccia. Don Gelore, se invece venisse Don Paolino personalmente a domandarvi a mano di vostra figlia, voi che ci dicesse? Caccia Annuzza e caccia come portafoglio. Araccio. Araccio come portafoglio. Araccio. E ora che mi fare? Ancora ce la dire, Padre Atanasio, sta fa fosse io. Ora in mancanza la terza ricchia avrà su un pugno no muso. Don Gelormo, ho il piacere di chiedere la mano di vostra figlia per Don Paolino. So che ci ha rispondite a Padre Atanasio. Caccia Annuzza e caccia come portafoglio. Ci potete tirare tutte le cose. E sappattavo sta 70. Grazie per la Una bella coppia, caro Padre Atanasio, come cuore tenero come l'acqua. Uno se c'è qualcuno che va dicendo che me canna è dura. Perfettamente d'accordo, mamma. Perfettamente d'accordo. Un cristiano scherza sempre. A posto. Amore, compa. Dopo di te, dopo di te, dopo di te. Compa, una cosa ne squizzano. Vai, compa. Vai. Padre Atanasio. Padre caso. Ci deve perdonare. Scusate. Vossia è l'artefice principale della felicità delle nostre figlie. Vabbè, quindi stasera mi a fare una grande mangiata, neanche a spesere mio compare, Casariggio. Ci manca Calia, Nocigi, Semenza e Mendola atterrato per tutte. E vossia è il primo invitato, stava a settare a capotavolo. A capotavolo. Amone. No, no, grazie, come se avessi accettato. Amone, no, grazie, hai un stomaco tutto smutato. Ah, vabbè, se per chi insomma compare ci prepara una bella fettina a bagnomaria. No, grazie, né bagnomaria e manco bagno Vicenza. Non c'è, a sera giù caffè mi fece un bene in casa vostra, vi dico una cosa speciale. Come se avessi accettato, i divini. Quando ma... venerò in casa mia c'è un fazzonavo, già non è pista. Ma manco per bambiare la vita addirittura, sapete? Basta! Guarda, insomma, io offro, Padre Atanasio! Offro io, Padre Atanasio! Zigiti zagati, l'accetto! Zigiti zagati, sasizza! Zigiti zagati! Cristo! Zigiti zagati! Porco! Conosco il menu, ve ne potete dire, grazie, non ne voglio! Cristiano! A stabilici tanti! Amore, Padre Atanasio, se si prepara, amore! A se si mette un legno vi sta dicendo! Un neo, se si mette un se ho fagiolo, un moglio venere! Oh, caspita! A così non può essere. Un cristiano però desiderio l'ave. Vossi ho desiderio l'ave. Che vuole? Un desiderio non l'ave. Un desiderio? Un naio desiderio. Magari uno. Oh, un naio. Sogno pace, uno non avere. Uno la va a vire. Noni. Sine. Noni. Sine. Un desiderio la visse. Vedete? La visse un desiderio. Amone. Però se Vurico va a finire. No, non va a finire. Sini. Noni. Sini. Noni. E va bene. Oh. Io vi dico qual è il desiderio mio. Oh. Ma se va finita siete in gangarusa e piccirilli. E caccia vi da bentere più pere. A San Bo piccirilli, damoni. A pignata su fuoco, al momento ci cala. Al momento cala, la pasta ci cala. Ah, e ne facciamo un bel risetto come ho con Padre Atanasio. Non ci manca se apre. Risetto. Finto. Ufficiolo, non vi stiamo facendo niente bisogno. Ora vedi. Ma che sta facendo, Padre Atanasio? Un moglie. Che sta facendo? È una persona molto sensibile, certe cose non ne può dire. No. Abbastanza si speruglia, però. Ma non è che si fa tardi, eh? Ma che è, Padre Atanasio? Madre mia, compare mia, ma che fici impazzio? Tio. Ma che stiano cosa? A casa di cura la mia. Sì, il massimo, Padre Atanasio è mio. Ma
Sembra scandare, me no. Seppi. Chi si è abbabbato? Per chi ci detti tete? Ma io a racia racia ci detti. E c'erano cattivi cattivi. Avevano fatti tindeo ci detti tete. Ecco. Uno che va a fare sembo fissa va a fare. E poi quando trattano male a mia, trattano male a tia, ecco. E io fico pure per difendere la tia, fico per difendere. Ancora ingacciato, sì. Tacca ta caramella. Facciamo pace. Chissà pure a voi. Fragola, ti porta caramella di fragola. Facciamo un pace? Sì? Ah, no, un generogno chiudete, ti giuro, un generogno chiudete. Pistio e no. Un generogno chiudete. Ecco. Facciamo pace? Ah, ora sogno contento. Sia fatta la volontà di Dio.
arrivederci a lunedì. E un applauso per i nostri tecnici. Grazie, grazie, ci vediamo lunedì. Grazie a tutti, arrivederci.